Pace fratelli in Cristo Gesù. Oggi ancora voglio condividere con voi, no? Diciamo sempre sul messaggio che abbiamo iniziato ieri, che riguarda chi può essere battezzato nello Spirito Santo. Oggi voglio condividere con voi un'altra domanda che ci siamo posti ieri, no? E che dovevamo dare delle risposte. Questa domanda è questa qui. Quindi, secondo voi, chi parla in altre lingue è sicuramente battezzato nello Spirito Santo? Questa è una domanda molto importante, no? Perché ehm, diciamo che molto spesso incontriamo credenti che parlano in lingue e poi però c'è sempre un ma, perché io ho incontrato per esempio credenti che pregano gli idoli, che pregano la Madonna, che pregano i santi, gli angeli, e ho anche incontrato diciamo satanisti che parlano in lingue, come quelle persone che pregano gli idoli, non lo so, gli angeli, tutte queste cose, parlano pure in lingue. E allora quindi bisogna farsi una domanda, ma sono battezzati anche loro oppure sono delle lingue demoniache oppure non lo so, delle lingue che non hanno nulla a che fare con lo Spirito Santo? La Bibbia dice questo qua, come abbiamo letto ieri, che è il Signore Gesù che battezza nello Spirito Santo. Come abbiamo letto che possiamo rileggere velocemente in Matteo 3. La Bibbia dice che Matteo 3 dal versetto 11. Io vi battezzo in acqua, questo disse Giovanni Battista, per il ravvedimento, ma colui che viene dopo di me è più forte di me e io non sono degno neanche di portare i suoi sandali. Egli vi battezzerà con lo Spirito Santo e con il fuoco. Allora, chi battezza nello Spirito Santo è Gesù. E noi, come sappiamo, lo Spirito Santo viene da Dio, è Dio, cioè è la terza persona in Dio e è santo. Per questo motivo non si può, cioè quindi, e noi sappiamo anche che Gesù si è, diciamo, presentato a noi come il nostro Salvatore e ha detto anche in Giovanni 14, 6, no? Che io sono la via, la verità e la vita e nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. Se Gesù è lo stesso che battezza nello Spirito Santo ed è il Signore, come può battezzare una persona che si rivolge ad altri dei, ad altri mediatori? Perché la Bibbia dice che in primo Timoteo 2, 5, la Bibbia dice espressamente che non c'è, quindi c'è un solo Dio e anche un solo mediatore tra Dio e gli uomini, Gesù Cristo uomo. Cioè quindi noi vediamo che la Bibbia presenta il Signore Gesù come l'unico Signore Salvatore, come l'unico che battezza nello Spirito Santo. Allora, alla luce di questo possiamo semplicemente dire che quelli che pregano in altre lingue e che non seguono Gesù Cristo di Nazareth, quindi non sono lingue guidate dallo Spirito Santo, sono lingue o viene dalla loro carne, perché sappiamo che anche noi possiamo inventarci lingue, oppure sono lingue demoniache. Perché per esempio io ho visto un po' come questi movimenti che si chiamano, diciamo, rinnovamento dello Spirito Santo, no? Ci sono movimenti e movimenti, però c'è un altro movimento, diciamo sempre dello rinnovamento dello Spirito Santo, dove la gente prega in lingue, ma poi li senti fare l'Ave Maria, li senti fare quelle preghiere idolatre. Allora, questo vuol dire semplicemente che alla luce della parola di Dio, queste preghiere in lingue sono dubbiose, sono preghiere in lingue diciamo, da non credere, cioè sono preghiere in lingue che, come leggiamo nella Bibbia, non vengono dallo Spirito Santo. E io vi dirò anche di più. Io ho assistito a, diciamo, quindi, io ho sentito satanisti perché in un condominio dove io vivevo, no, parlare in lingue. Quindi anche loro parlavano in lingue e poi quando pregavano così sentivi una presenza demoniaca.
intorno a te. Quindi per dire che facciamo attenzione di dare, la Bibbia dice anche di non dare retta ad ogni spirito. Cioè noi dobbiamo essere prudenti a non credere a qualsiasi spirito che sentiamo, che noi ascoltiamo, a qualsiasi spirito che ci viene predicato. Attenzione. Quindi per questo io vi posso dire che alla luce della parola di Dio che c'è un solo battesimo nello Spirito Santo e questo battesimo viene da Gesù Cristo. E per ricevere questo battesimo, come abbiamo visto ieri, bisogna nascere di nuovo, perché Gesù stesso ha detto che quindi chiunque vorrà entrare in cielo dovrà nascere d'acqua e di spirito. Perciò, quindi questo battesimo lo dà il Signore Gesù che ci battezza di Spirito Santo. E questo battesimo nello Spirito Santo si manifesta, come vedremo in altre domande. Oggi voglio soltanto soffermarmi su questo, ma si manifesta con la preghiera in lingue e con la profezia. Ok, oggi penso che ho concluso con questa domanda e poi magari per le altre domande la prossima volta magari tratteremo quest'altra domanda in questo senso. Si può tornare in un vizio o in un determinato peccato dopo essere stato battezzato nello Spirito Santo? Questa è una domanda molto, molto importante che noi risolveremo, che noi tratteremo la prossima volta. Ok, io vi benedico nel nome del Signore e poi penso di essere stato breve e conciso. Cioè quindi non date retta, come dice la Bibbia, come dice la parola di Dio, a qualsiasi spirito. Esaminate ogni cosa. Che il Signore vi benedica. Pace.